Questa pace di campagna non coincide con la guerra dell'anima. Dalla finestra di una casa sulla strada, la voce di mamma tv, sprazzi omologanti di linguaggi piallati come tavoli di legno educato. Ma noi ci salveremo e ci saremo. La nostra natura offesa resisterà. Basterà ignorarvi, spegnere tutto, ammirare le contrade all'imbrunire, i gatti nascosti nell'erba, le pecore che rientrano spinte da fischi di pastore, il sole morente tra i rami, accompagnare il caldo residuo della sera verso un buio destino. Aria stellare pura e fresca, non infetta da scarichi di pensieri umani, entrami tutta nei polmoni notturni e ciechi. Meteo profezie con ottimismo, il presto pioverà sullo stivale, risolleva le sorti a fose della nazione. Mi fa male il mondo, cantava Gaber, dalle Alpi a Lampedusa, si danza per piogge morali, ma è la temperatura percepita a uccidere la speranza. Chiediamo silenzio e non vediamo l'ora di vedervi partire. Non è cattiveria o misantropia, ci serve quieti. È un orizzonte sereno per riuscire a pensare al posto vostro. Da millenni, nascosti dietro carte ignorate, abbiamo preso l'impegno di vivere anche per voi.